Una delle principali implicanze cutanee del diabete a conseguenza delle iniezioni di insulina è la lipodistrofia. Si stima che questa patologia interessi una percentuale di diabetici che va dal 15 al 50%, e non parliamo solo di un estetismo della pelle, ma di un fattore, un vero e proprio fattore che potrebbe anche mettere in discussione l'assorbimento dell'insulina. Noi abbiamo invitato il dottor Andrea Scanza, che è il responsabile del servizio di diabetologia pediatrica, malattie del metabolismo e nutrizione, clinica pediatrica dell'ospedale Sacco di Milano. Buongiorno. Buongiorno. Allora andiamo per ordine, dottor Scanza. Innanzitutto ricordiamo a chi ci ascolta che cos'è la lipodistrofia, come si manifesta e soprattutto per quale motivo. Allora, la lipodistrofia è una complicanza, come ha detto molto bene lei, dermatologica, che interessa una buona percentuale di pazienti diabetici. Si tratta di un dispessimento dello strato sottocutaneo nella sede dove vengono fatte le iniezioni di insulina, che possono quindi essere fatte sia con le siringhe tradizionali, con gli iniettori, ma anche utilizzando il microinfusore, quindi col lago che si utilizza per inserire il cateterino sottocutane. Questo ispessimento della cute ovviamente può determinare una modifica dell'assorbimento dell'insulina e è facilmente immaginabile come un'insulina non assorbita in maniera regolare possa poi dare dei valori di glicemia molto instabili nei pazienti con diabete. Questi cosiddetti microinfusori, che hanno sicuramente aiutato molto i pazienti, no? Sono delle penne anche belle da vedersi. I microinfusori per insulina danno la possibilità ai pazienti con diabete di tenere, come diceva, sotto controllo i livelli di zucchero nel sangue, però nel tempo potrebbero verificarsi dei problemi, tra questi quelli della pelle sono i più comuni, ma purtroppo anche i meno presi in considerazione, o sbaglio? No, è assolutamente vero. Uno dei problemi principali legati alla terapia col microinfusore è quello che lasciando nella sede della cute per 3 giorni il cateterino di infusione, il microinfusore funziona permettendo all'insulina di essere infusa a livello della cute in maniera costante durante tutta la giornata. Quindi per fare questo è necessario un cateterino che sia posizionato in maniera stabile sotto cute. Quando questo viene rimosso lascia delle piccole cicatrici, non in tutti i pazienti, ma anche in questo caso in una buona percentuale di pazienti, parliamo più dell'80%, e restano questi puntini bianchi sulla cute che soprattutto per bambini e adolescenti rischiano di diventare un problema estivo ma importante, ed è il motivo per cui noi abbiamo deciso di fare lo studio di cui parleremo stamattina. E infatti possiamo dire a chi ci sta ascoltando che questo recente studio, che ha coinvolto bambini ed adolescenti con diabete di tipo 1, ha dimostrato grande efficacia di un trattamento topico, o sbaglio? Assolutamente sì. Noi proprio partendo dal discorso di lipodistrofia conoscevamo una crema il cui principio attivo si chiama Elastargene, è composta da diversi ingredienti, i principali dei quali sono elastina, collagene, arnica, caffeina e L-carnitina, che aveva degli ottimi risultati sulla riduzione e quindi sul miglioramento della lipodistrofia. Il nostro studio è stato fatto per vedere se questo stesso prodotto poteva avere un'efficacia sul miglioramento dell'assorbimento e sulla scomparsa di queste piccole cicatrici in questa popolazione specifica di bambini e adolescenti con diabete, che sono quelli che utilizzano il microinfusore. Dunque, abbiamo detto in apertura che sono diverse purtroppo le conseguenze importanti del diabete, e una buona gestione della terapia insulinica vuol dire anche gestire bene la patologia e prevenire le complicanze, proprio per migliorare la qualità della vita. Per questi motivi può consigliare a chi ci sta ascoltando degli accorgimenti? Mi riferisco naturalmente a chi deve seguire una terapia insulinica. Ma io credo che gli accorgimenti principali siano quelli di monitorare frequentemente la glicemia in modo da sapere sempre con la maggiore precisione possibile quanta insulina somministrarsi per compensare sia i valori glicemici che il cibo che viene assunto, e questa è sicuramente la raccomandazione principale. E poi ovviamente il seguire quelle poche regole che comunque ci sono e che sono necessarie
da parte della scuola, no? Di essere comunque ricettivi in questo senso. Com'è la situazione? Ecco, com'è la situazione secondo la sua esperienza, visto che lavora con i bambini in questo senso nel nostro paese? Allora, secondo la mia esperienza c'è sicuramente da una parte una non perfetta conoscenza del diabete da parte del personale che lavora a scuola, e quindi spesso un po' di diffidenza e un po' di paura ingiustificata. La mia esperienza dice che quando c'è una buona collaborazione tra la famiglia, il bambino e la scuola, e attraverso questo connubio anche la figura del medico, comunque dell'equipe curante, poi le cose vanno assolutamente bene, nel senso che noi spesso andiamo a scuola, facciamo dei corsi per gli insegnanti o parliamo con gli insegnanti responsabili del bambino, fughiamo le loro paure, e da questo punto in poi il bambino di solito non ha più problemi né con i compagni né con gli insegnanti, e questo per fortuna sta diffondendosi, direi, in sempre più scuole in Italia, quindi vedo un futuro più roseo per questi bambini. Mi fa piacere che lei abbia concluso questa nostra chiacchierata in questo modo. Grazie per essere stato con noi. Grazie a lei e buona giornata e grazie. Grazie dottor Andrea Scaramuzzo, in bocca al lupo per questo studio, anche per i prossimi che verranno. Ricordiamo, grazie, responsabile del servizio di diabetologia pediatrica, malattie del metabolismo e nutrizione,